Soffegotto di hot dog e volo di rientra da chiusa passato in bagno, abbutuata di paella e fuga di mezzanotte da mocebellone, l'utilizzo del dito grosso all'elva mancava la cartezza di capito, la scorsa settimana, ieri, tra poco, ora e tutte le altre volte di cui saremo tutti. Le roti coglioni, con la ragazza, con le tue malattie, con le tue fremine, con il tuo intestino evitabile, perché sei un pignolo di mezzo, perché te l'avevamo detto a un paura, per le discussioni politiche convinte, perché tu avevi il mezzo che non è il PC, adesso che noi abbiamo il mezzo che tu hai il PC, perché hai le converse da comunista, perché un po' non è più bravo di te in matematica, per quanto ti chiamiamo, sei sempre i tuoi, e ringraziamo la mamma per, la dermatite, le crisi epilettiche noturne per averle sceso a tramite la intervincenza, l'omosessualità all'attenzione, aver controllato che non fossi a nataletto con i capelli bagnati e non trafico da possibili, i temibili aghi delle camiche, aver controllato ogni notte che ne sfidassi. Ringraziamo il papà, per non averlo chiamato a domiagli, le faghe che andate in fumo ai petari e la poro. Ringraziamo la male per l'annuale svuotamento dei uomini, per essere un'esperta ornitonoma, per aver riso felice e servo a primavera. L'entrambi gli anitori, a causa di Vieto di dormire fuori casa e di portarci donne, vengono specialmente ringraziati da Mattel Roy. Ringraziano le violenze fisiche del brillante fischio su un piccolo caso, il latino, nato, seppia, due mosse, avana, il barista del capricio, l'uomo con scordi e sinessuti, quello gay, il proprietario del fischio 2000, l'hostess che ha tutta giù del garante nel bagno dell'aereo, il nonno della Starlight, Anthony, l'hoteone di Lerno, Turi, Hermon Medrano, il tutti i rep di seconda categoria, i due carroni in X-C2, il gigante pelato sulla gosso, baby! il consiglio del baillet, il bordo occhiali di fico, il pusher 70 anni dell'aereo, l'amico con l'occhio bubino del tono, tutte le minoanze etiche, i cicioni, i poveri, il rotto del calcio, Michele, il santo o la diva, il signor doc, le gomme! Roma, la nuova del mattino, i venditori di carta che danno da negro, cortellato, berthiner, mucato, Mosconi, l'uomo del pagatà e la vecchia del balcone pirata, la ega e la pidalma per l'averlo educato, granello, cortello, mafia e palermo, il vano per non averlo picchiato abbastanza, ne fa finire, cortellato, il compagno di stanza, il compagno di stanza, Carlo e Giorgio, la Coca-Cola, la sitta dello zio Enzo, la donna azere, la donna delicata, la donna portatrice di malattie venere, il vano per l'esercizio, il zio rovonese, Ragonoso, il tetto di sotto, il figuravò, il gasmanese della stanza, il toti, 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 va a fa cù, va a fa cù, va a fa cù.